Allora ragazzi, secondo brano che ho scelto tra le linee geniali, lo definite così, di Jonda, non poteva non esserci Another One Bust Dust. Credo sia la linea di basso più conosciuta, o quantomeno una tra le cinque linee di basso più conosciute della storia della musica. Jonda ha ammesso chiaramente che, essendo un bassista molto influenzato dalla disco music, dall'epoca degli chic, ha preso spunto da un brano di chic per l'appunto, con Ben Edwards a basso, grandissimo, che faceva più o meno, eccetera, eccetera. Quindi lui ha preso proprio uno spunto vero e proprio da quella linea di basso e ne ha creata una sua, che è diventata una hit spaventosa, che gira, anche qui prendiamo lo spezzone principale, quindi il groove e la linea principale, si aggira sul Mi minore, La minore. E la linea fa così, ovviamente non la conosce. Quindi, praticamente, lui usa, per la linea principale, tre note fondamentalmente, la sol naturale, quindi il Mi minore, appunto, e la tonica sul registro basso, ovviamente, se fosse suonata pure... avrebbe tutt'altro significato, quindi nel registro basso... poi ovviamente anche qui ci sono delle variazioni pensate se l'avesse fatto ad esempio io a volte mi diverto a scoprire quindi se l'avesse fatta maggiore questa linea proprio uno schifo assurdo invece la ritengo una linea che poi semplice per modo da dire perché io spesso la sento suonare o diciamo senza la giusta intenzione o senza il giusto groove o un po' fuori tempo ecco quindi serve quel tocco deciso quella perfetta sincronia con la batteria e insomma il groove sostanzialmente quindi questa era la seconda linea di basso che ho scelto tra quelle geniali come sempre scrivetemi per anche consigli o dubbi richieste e quant'altro ci vediamo alla prossima linea grazie grazie